Musa, l'eroe dalle vie molteplici dimmi, che molto peregrinò, rovesciata la sacra fortezza di Troia. E città vide di molti degli uomini i cuori ne intese, molti dolori sul mare patì dentro l'animo suo, mentre cercava a sé vita e ritorno per i compagni. Date ora ascolto a me, voi, i tacesi, a quello che dico. Contro la sua volontà i proci han forzato mia madre, figli diletti di quelli che nobili sono fra voi, essi che hanno timore di andare alla casa di Cario, del padre suo. Sobillatore telemaco, acceso di furia, che hai detto per ricoprirci d'infania? Di biasimo tu vuoi macchiarci? Musica Ne è però tutti sgomento, mirando con gli occhi gli uccelli, e presagirono in cuore gli eventi già pronti a compirsi. Odisseo davvero non sarà a lungo, lontano dai suoi, anzi, forse oramai egli è vicino. Sotto la luce del sole, uccelli si levano in volo, molti, e non recano tutti un presagio. E Odisseo è caduto in una terra lontana, e tu pure fossi con lui, morto. No, tutto il popolo adesso io biasimo, come voi tutti, e ne restate lì muti, e non aggredite a parole quei pochi proci, così da fermarli, e siete pur molti. Oh, non godrebbe di lui, la donna che tanto lo brava, né del suo arrivo.